Nessuno ti può voler bene a te, Fidel, perché sei una disgrazia. Torrei no che scusa abbastanza. Te la devi prendere? No, domani c'è. Hai figlia settima. La storia è Mariana. Non è mia madre. Non lo sapevo dove mia madre. Talgo sia così. Vieni, Spirito Santo, manda lei dal cielo un raggio della tua luce, scalda ciò che hai genito, gratrizza ciò che hai sviato. Vieni, Spirito Santo, manda lei dal cielo un raggio della tua luce, grazie.